Si sa che le elezioni, ma soprattutto la presentazione di liste e candidati, portano mal di pancia in ogni partito e in ogni coalizione. E nella piana di Gioia Tauro, con le politiche alle porte, non è da meno. Dopo la dura presa di posizione di molti circoli ed esponenti di Forza Italia per la mancata candidatura del consigliere regionale Alessandro Nicolò, adesso da Gioia Tauro arrivano le bordate per Fratelli d'Italia, l'ex portavoce del partito Nicola Polimeni, con cento suoi iscritti, sbatte la porta alla Meloni e sposa la causa del carroccio. Abbiamo virato sulla Lega perché, uscendo da un movimento di destra, spiega il giovane imprenditore gioiese, ci rivediamo di più in quelle che sono le politiche di Matteo Salvini rispetto alle posizioni più centriste di Berlusconi. Casus belli della diaspora, la candidatura di Massimo Ripepi al Senato al secondo posto dopo la figlia del leader storico dell'MSI Pino Rauti, Isabella. Prima dell'uscita dalla rediviva fiamma tricolore, i dissidenti gioiesi hanno incontrato Domenico Furguele, segretario regionale della Lega in Calabria. «Crediamo molto nelle capacità di Furguele», ha dichiarato ancora Pulimeni. «Lui è stato beglieto del nostro ingresso e noi concentreremo le nostre forze affinché sia eletto». Ma le bordate più forti sono sul consigliere comunale Massimo Ripepi. Sul Ripepi c'eravamo fatti un'idea con il caso IPF, l'Istituto per la Famiglia, impensabile che una persona segue professi politiche di destra rispetto alla questione immigrati e abbia familiari a capo di Onlus per l'accoglienza. Niente sconti anche per il coordinatore regionale Ernesto Rapani. Anziché preoccuparsi della crescita del partito, conclude Pulimeni, si è preparato di curare la sua candidatura alle politiche. In rotta già da tempo con i vertici territoriali del partito in seguito ad un'accesa a querelle con l'attuale commissario Vincenzo Bagalà, Pulimeni porta con sé circa un centinaio di tesserati e sulle stesse tracce lo seguiranno anche i coordinatori dei circoli di San Ferdinando e Santa Eufemia da Spromonte.